Io ti amo, ma è meglio che sopra questa maledetta porta! Per il nostro nuovo proprietario, il figlio della terra d'Irlanda da lungo tempo perduto! E' lui benvenuto! Saremo di certo invaditi per il rapper e dalla sua banda! Vorrei essere ricco, essere famoso. Capisci perché io e la musica siamo tutt'uno. La musica è il mio migliore amico. Posso riuscirci benissimo. Sei ben fornito. Questo parco dei divertimenti, però, sarebbe buono. Credevo che fosse chiusa la faccenda. Vic David, sei un buciardo e un traditore. Ma penso che sia giunto il momento di chiederti di sposarmi. Io voglio che loro stiano bene. Il conto idiota, il vuoto! Sono stato derubato! Senti, abbiamo il diritto di sapere. Dicci la verità e ti assicuro che noi ti crederemo. Giusto. Dicci!